calascio se ne sono andati tutti. A una trentina di chilometri dall'Aquila, sulla strada che da Barisciano conduce a Castel del Monte, sorge l'unico paese disabitato d'Italia. Aggrappato a un costone roccioso a 1400 metri sul livello del mare, dominato da un castello inaccessibile di origine feudale, una volta Rocca Calascio era uno dei centri più attivi del territorio, una sorta di capitale dell'industria armentizia, popolata di uomini e di greggi. Ora è ridotta a un cimitero di case piene di silenzio e di ricordi. Sarete considerati poco educati. La pastorizia era la grande risorsa dei calascini e la copiosa produzione casearia che faceva riscontro all'industria armentizia costituiva una sicura fonte di guadagno per un paese poverissimo di terreni coltivabili e reso irraggiungibile dall'assoluta mancanza di vie di comunicazione. Si ricordano ancora greggi di 25-30.000 capi di ovini lasciati al pascolo brado nella piana di Campo Imperatore, distante poche ore dall'abitato e ricca di erba oltre 2.000 metri. Poi, verso i primi decenni del secolo, incominciò la crisi dell'armentizia, crisi lenta, progressiva, inesorabile. L'estendersi della coltivazione dei cereali nel tavoliere, la continua riduzione delle dimensioni dei tratturi, che arrivavano fino a oltre 100 metri di larghezza, destinati sempre più all'agricoltura, e infine le rinnovate opere di bonifica nell'agro romano provocarono la diminuzione del territorio riservato a pascolo, dando così inizio alla decadenza della pastorizia. Ai pastori non restava che l'unica scelta dell'emigrazione verso il Belgio, la Francia, dove al posto dei grandi spazi liberi dei loro pascoli li aspettava la realtà della miniera e nel migliore dei casi della fabbrica cittadina. Iniziò così la grande emorragia dell'emigrazione che portava i calascini, questa volta soli, non accompagnati dai latrati dei cani e dal belare delle pecore, alla volta di Roma e dei paesi esteri, dove avrebbero imparato a conoscere rumori e suoni diversi da quelli cui erano abituati dalla nascita e che forse non avrebbero udito mai più. Crazy moon. Bebo, crazy moon. Bebo, crazy.